Buongiorno a tutti e benvenuti a una nuova puntata di Pillole di Napoletano. Oggi chiuderemo la trilogia sulle parole inglesi napoletane con una parola che significa una cosa completamente differente rispetto all'inglese e non si capisce perché. Ogni tanto può capitare una situazione del genere. La parola in questione è nippolo. Con il termine nippolo in napoletano si intendono quelle palline di lana che si formano sopra i maglioni infeltriti e per estensione con la pallina di lanuggine che si forma anche all'interno dell'ombelico delle persone dopo che ci sia stato molto sfregamento tra i peli del corpo e un indumento molto stretto. Deriva dall'inglese, da nipple, solo che nipple in inglese indica il capezzolo. Come sia andata a trasformarsi questa parola nel significato da capezzolo a pallina di lana, probabilmente è dovuto al fatto che i nippoli sopra i maglioni ricordano un pochino per dimensione e grandezza i capezzoli delle donne. È l'unica spiegazione semi-coerente che si può dare a un termine del genere. Detto questo, abbiamo concluso questa mini trilogia di parole inglesi napoletane. A breve ne cominceremo un'altra sulle parole francesi napoletane, che curiosamente sono tantissimo legate alla cucina. Moltissime di loro. Mi sembra una locazione un po' particolare. Detto questo, io vi saluto, vi ringrazio per avermi seguito, vi aspetto per una nuova puntata di Pillole di Napoletano e come si dice sempre a Napoli, ciao Berin!